Secondo appuntamento con Verona Jazz Winter al Teatro Ristori, J.D. Allen. Lo ha riproposto tutto, il suo ultimo disco Graffiti. È di fatto la sintesi di un percorso che fa di J.D. Allen il sassofonista emergente. Una rivisitazione perfetta del jazz che ne ha fatto di fatto un musicista radicato nella tradizione, ma con quel qualcosa in più che porta avanti la musica. Le influenze musicali sono evidenti, Branford Marsalis, John Coltrane, solo per citarne alcuni. L'esibizione, data a Ristori, ha di fatto lasciato senza fiato il pubblico, che non ha perso un solo fiato di Allen, così come ogni singola nota prodotta dalle bacchette di Rudy Royston. Al contrabbasso di Greg August ha dato prova di assoluto virtuosismo. Un trio loro davvero unico per l'intensità con cui ha proposto i brani. In due distinti momenti sono riusciti a formare una sorta di medley di quelli che hanno di fatto caratterizzato la carriera di Allen, partita con una prima incisione nel 1997 con un brano all'interno dell'album Trap Dancer del batterista Wynard Harper. A farlo esordire di fatto è In Search of Head ed è da qui che è stato nominato miglior artista emergente in Italia. Del resto la casa discografica è la Storica Record. Il secondo album, Power as Children, lo porta ancora di più in alto. Inizia l'esperienza col trio che è davvero speciale. Manca un pianoforte. È da qui che viene definito sul New York Times quale artista intrepido con un approccio alla straordinaria tradizione. Ed è illuminante perché di primo acchito Graffiti parrebbe un jazz freddo, duro, ed invece ha una ritmica poderosa. Allen è capace di uno swing unico, di passare da stili afro-cubani a note più leggere. Il fraseggio del sassofono è sempre intenso e mai muscolare. E poi il trio è davvero impareggiabile, come lo definisce il critico Sabelli. Sono tre teste animate da un'intesa travolgente in continuo equilibrio.